Ciao a tutti da Michele Gori. Oggi sono qui per presentarvi la mia nuova pubblicazione dedicata ad uno dei più grandi flautisti della storia del jazz e della Latin music. Dave Valentin, jazz flute solos. Questo libro contiene una raccolta di 10 trascrizioni di assoli di Dave Valentin tratti da alcuni dei suoi dischi più importanti. All'interno del libro troverete anche una prefazione scritta appositamente dal grande maestro Hubert Lowes, che fu insegnante di Dave Valentin, e ci saranno inoltre dei ricordi scritti da Irene Deronda e dallo storico manager di Dave, Richard Bonilla. Dave Valentin, jazz flute solos è pubblicato da Casa Musicale Eco ed è disponibile sia in formato cartaceo che in formato PDF. Potete ordinarlo sia dall'Italia che dall'estero, al link che troverete nella descrizione di questo video, oppure contattandomi in prima persona attraverso il mio sito internet. Dave Valentin è stato senza dubbio uno dei più grandi musicisti della Latin music e del jazz e quindi sono convinto che quest'opera sarà di grande interesse per tutti i musicisti di qualunque strumento. Un ringraziamento personale a Hubert Lowes, a Irene Deronda, a Richard Bonilla, che hanno reso possibile la realizzazione di questo libro e alla Casa Musicale Eco per la pubblicazione. Un saluto a tutti e a presto!